Mamma devo andare in bagno In questo momento gli doveva venire, no? Vieni, andiamo Mamma, ma questo è per le femminucce Eh certo, che fate quello dei maschi che sono sporchi e che fanno schifo? Questi sono più puliti, vieni, entra Ma mi vergogno Non ti preoccupare, ci pensa la mamma, ti metto io il tuo agio Signore, chiedo scusa, eh, mio figlio deve fare un attimino di arrea Ci mette due secondi, d'altro la spruzzatina l'ha già fatta a casa Quindi il paio si siede e finisce, va bene? Madonna mia, ma che classe, che eleganza In bagno per signora E' bella che tu scommetto non ne visti mai, no? E poi il bambino c'ha sei anni, a malapena si vede Madonna mia, come va? Vena, veloci, entriamo, dai Di nuovo ti arriva, come l'hai detto a me? Ma zitto, però Fortuna che c'è solo sei anni Eh, perché? Tu non cagli mai, bella Tira lo scarico che sta arrivando la puzza delle pettole che si è mangiata in bagnoata Muerto almeno Ma siccome tu cagli a rate, inizia a pagare la prima che qua dentro non si sta respirando Tira lo scarico Tira le serviettine qua dietro Usa le che sono la meglia Vedi che mi sta puzzando l'alima Ma ci stanno sparando Vado a prendere un attimo le pistole da casa, vai Mena che quando ho chiamato la squadra vicini che si pensano che c'è un corpo in potremazione Eh, aspetta, bello che tuo figlio non c'ha l'intestino C'ha uno scivolo dell'acqua fangiricione Vergogno Basta che ora se ne esce pure il fegato, non è Ho finito, ma... Gesù Cristo mio Vadoo Tira lo scarico Ma non sei arrivato ancora l'acqua Vadoo il stomaco di Benjamin Butler E cioè Che fuori sei un bambino e dentro c'hai 87 anni Non esci? Ciao Sharon Spero tu sia arrivato adesso No, mi dispiace, ho sentito tutta la festa patronale con i fuochi d'artificio Eh, bella mia, noi andiamo, anche se non si fa il video subito poi li brucia il culetto E io spendo tra l'interno del bambino E basta E anche in bagno in santa pace posso? La prossima volta mi sto zitto e mi cago addosso